Casius Veneti edizione 2024, questo è un formaggio premiato, è Grana Padano. un Grana Padano. Attenzione perché adesso andiamo a scoprire il meraviglioso mondo di Soligo. Lorenzo Brugnera, presidente di Soligo, e Federico Caner, assessore della Regione Veneto all'Agricoltura. Allora, 140 anni e anche 20 anni di Casius, presidente. 20 anni di Casius, siamo qui dalla prima manifestazione che è stata fatta, ha cominciato a crescere un po' in sordina, no? Però siamo arrivati a dei livelli che sono altissimi. La manifestazione è voluta sicuramente dalla regione del Veneto e questo ci fa estremamente piacere. Noi in questa manifestazione che cos'è che ha dato e che ci dà e che è il nostro orgoglio di essere qui? È una competizione. Nella competizione noi ci guardiamo anche tra produttori e naturalmente cresciamo, vogliamo crescere, vogliamo che i nostri prodotti siano migliori, sempre più perfetti, e questo a me fa tantissimo piacere perché io credo che il lavoro che stiamo facendo qui dentro è per dare la possibilità agli allevatori di continuare il loro lavoro, perché senza queste manifestazioni, senza far conoscere i nostri prodotti, le nostre eccellenze che abbiamo, andremo nel dimenticatoio, perché noi vediamo quanta concorrenza che abbiamo, quanti che dicono che lo chiamano latte, lo chiamano salsiccia, lo chiamano qualcosa che non è né latte né salsiccia, non è bistecca, non è niente e via dicendo. Sono costretti a venire a copiare e l'Europa lascia anche copiare queste cose, no? Perché per invadere sul nostro mercato. Io credo che questa sia una povertà culturale, mentre noi portiamo avanti sicuramente quelle che sono le nostre eccellenze, partendo dal campo, dai nostri allevatori per portarli al consumatore. Assessore, due parole per definire la latteria di Soligo potrebbero essere tradizione e innovazione. Assolutamente parliamo di tradizione e innovazione, ma soprattutto parliamo di allevatori eroici che continuano a rimanere nel nostro territorio nonostante oggi non sia facile fare allevamento per mille motivi, anche per ciò che diceva prima il Presidente. A volte si ha la sensazione che ci sia un attacco anche nei confronti di alcuni settori, in particolare il settore zootecnico. Quindi grazie alla latteria Soligo che dal 1883 è presente sui nostri territori, ci permette anche di andare avanti in quella che è la cosiddetta biodiversità, perché altrimenti è un territorio che rischia di essere una monocultura, e quindi fortunatamente abbiamo ancora gli allevatori che producono non solo un latte di qualità ma dei formaggi di qualità che poi sono certificati, sono DOP e sono un traino fondamentale anche per il turismo veneto. Quest'anno il tema nostro del Caseus è l'ingrediente perfetto, cioè il latte. Come sapete, da qualche settimana Soligo è la prima ed unica azienda italiana che può utilizzare il claim sul proprio latte fonte naturale di iodio, e quindi ne abbiamo approfittato per fare un Caseus a tema latte. La pizza che ha impastato il presidente Zaia è una pizza stile veneta, cioè tipo i pestarei, perché l'impasto è farina e latte. Allora, abbiamo visto tanta gente partecipare alle vostre attività qui a Casius e c'è tanta attenzione da parte di Soligo all'ambiente con la sostenibilità, ma anche un bellissimo progetto contro la violenza sulle donne. Sì, Soligo è da anni impegnata in questo tema e noi siamo contro la violenza di genere e abbiamo deciso di testimoniarlo attraverso il nostro latte. Quindi nelle prossime settimane troverete nei brick del latte che dura di più il famosissimo slogan fatto dalla Fondazione di Comunità della Sinistra Piave assieme a Soligo, dove Alice incontra nel suo mondo il latte, e quindi nel mondo di Alice ogni donna è felice anche per Latteria Soligo. Noi facciamo tutto, abbiamo 4 stabilimenti, in uno facciamo il latte, facciamo solo latte nella centrale di Caposile, a Soligo facciamo tutti i formaggi molli, freschi e freschissimi, quindi la casatella trevigiana DOP, lo stracchino, la ricotta, il burro, il mascarpone Soligo che è fantastico per fare il tiramisù. Nello stabilimento di Fregona invece in Cansiglio facciamo tutti i formaggi particolari, come ad esempio il formaggio Grotta del Caglieron che viene stagionato appunto nelle grotte del Caglieron, e nello stabilimento di Breganze in provincia di Vicenza facciamo tutti i formaggi duri e semiduri, tra cui la nostra punta di diamante, formaggio fatto da 141 anni che è il Soligo Oro, ovviamente il Grana Padano,
e quindi diciamo che completiamo tutta la nostra gamma di prodotto grazie alle persone che lavorano in questi 4 stabilimenti. Non dimentichiamo che oltre ai 4 stabilimenti uno dei punti di forza di Latteria Soligo sono le nostre 15 botteghe, e quindi come negli stabilimenti abbiamo uomini e donne che producono, nelle botteghe abbiamo uomini e donne bravissime a proporre i prodotti di Latteria Soligo.